Non ce la posso fare. Esatto, guarda, più o meno siamo lì come me. Almeno una volta nella vita. Almeno una volta nella vita uno se le porta, esatto. Ho capito già. Eccola là, ora ancora meglio, hai visto che bello? Perfetto. Sì, bello caldo. Sì. Sono messa malissimo. Non si è affatto messa malissimo. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Jessica. Allora, Jessica, come stai? Sei arrivata qua con tante problematiche, so già qualcosa, ma prima di tutto iscrivetevi subito al canale, mettete il like e per favore se trovate il pulsante hype sotto il video, esattamente come i pulsanti like e i commenti, per favore premetelo perché mi aiutate a far andare sempre avanti i nuovi video. Allora, Jessica, meravigliosa, mamma da pochi mesi, complimenti, piena di dolori. Perfetto, Sì. mi hai raccontato già un po' di cose, quindi mettiamoci un attimo qui e spieghiamo ai telespettatori che cosa c'è. Allora, mi hai detto che c'è effettivamente un dolore al ginocchio destro che ora dobbiamo attenzionare. Dimmi per favore come è avvenuto, se è avvenuto facendo uno sport, facendo dei movimenti strani. Penso proprio facendo dello squat, se proprio Ah, dobbiamo ok, essere... perfetto, durante uno squat, questa è una delle Penso cose. proprio di sì. Una delle motivazioni, esatto, che possono danneggiare un po', quando però soprattutto ci sono queste posture delle ginocchia, soprattutto molto valghe, ora le vediamo in 3D. Poi mi raccontavi di un dolore alla spalla che addirittura prende il braccio e poi il polso stesso che ti fa male, il destro soltanto, giusto? Allora, prima di tutto facciamo un paio di test, ti faccio vedere la tua postura in 3D e poi iniziamo subito a trattare. Mi dai le braccia per favore? Mantienile forti forti, spingi in alto. Spingi, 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 ottimo. Rimani per favore sulla gamba sinistra, quella buona. Spingi in alto, ottimo. Rimani sulla destra, spingi in alto e qua cedi completamente, ok? Quindi effettivamente c'è un problema. Ora fammi vedere anche qui, mettiamoci di nuovo là se non ti dispiace. Allora, intanto quella buona. Esatto. Allora, la mobilità in quella buona sembra ottimale, ok? Testiamo un po' tutti i movimenti, qua c'è qualche restrizione. Qua arrivi molto bene indietro, vediamo in quella cattiva. Allora, la mobilità non manca, qui fa vedere questo movimento, non è male. Hai dolore? Nì. Qui c'è sempre qualche restrizione in più, però è comunque da tutti e due i lati. Vediamo un po'. Hai dolore? Non mi sembra che c'hai difficoltà. Allora probabilmente è una problematica di natura o muscolare o cervicale. Allora ti chiedo per favore, fai il giro e siediti davanti a me. Grazie. Allora, vediamo subito un paio di cose, un po' più indietro se non ti dispiace. Ottimo, mi dai tutte e due le mani? Così, apri le dita, tienile forti forti forti, non mi fare vincere, forti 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 forti, qua proprio zero, ok? Stringi così, stringi, zero completamente a destra, chiudi, no, questa è buona, spingi in basso tutto, questa completamente debole, mi sa che è cervicale, spingiamo in alto, qua andiamo bene, spingi in alto, lascia tutte, proprio tutte e due le braccia, spingi di lato, tutto quanto, ok. Abbiamo una problematica molto chiara, abbiamo delle debolezze a livello dei muscoli legati alle radici della settima cervicale, C8 che non c'è la vertebra ovviamente ma c'è la radice e T1. Dobbiamo stare attenti infatti in questa parte bassa a destra, sta creando delle debolezze, questo può portare dei fastidi negli antagonisti o addirittura proprio i formicoli tipici delle protrusioni, delle erniazioni se ci sono ovviamente. Ora noi faremo una cosa bellissima, inserirò, scusa un secondo che passo davanti, una meravigliosa luce. Useremo la nostra Mytholite che è un bulbo fantastico che si può posizionare anche proprio letteralmente nelle mani, cioè si può utilizzare a livello proprio manuale, che ci permetterà di creare una stimolazione importante di tutto il sistema nervoso, di tutto quanto. Permetto un attimo di stimolare queste zone vertebrali.
e mi fai rivedere. Spingi in basso, è già fortissima, vedi? Apri le dita, tienile forti, apri, tienile forti forti e già sei fortissima. Stringi così, già è fortissima, la vedi la differenza? Ferma un attimo, sempre con la nostra luce, manteniamo, guarda, la mano così, quest'altra qui. Fai un bel respiro, sentirai un bel click, non ti spaventare, morbida, un bel respiro e mi scrocchi da sola. Sì. Eccola là, ora ancora meglio, hai visto che bello? Allora, ottimo. Detto questo, ti chiedo per piacere di ridarmi il braccio. Manterrò sempre la luce infrarossi perché ci aiuta ad eliminare proprio le problematiche di compenso, ok? Che è una cosa molto interessante nel nostro lavoro. Ruota verso il basso, tutto il braccio, ok? Vedi che è molto debole, ok? Ruota verso l'alto, questo funziona molto bene. Spingi verso di me, ottimo. Ruota di lato, ok? Questo funziona molto bene, l'altro l'abbiamo già testato, abbiamo un problema nel sottoscapolare, quindi questo muscolo che ruota anteriormente, te lo faccio rivedere, ruota verso il basso, ok? Quindi uno dei muscoli della cuffia dei rotatori non sta lavorando come dovrebbe, ok? Vediamo se è bilaterale, mantieni così, ruota in basso, e non lo è, ovviamente qua sei fortissima, ruota in alto, spingi indietro, ruota di lato e direi che qui non c'è proprio niente, quindi abbiamo una debolezza effettiva sul sottoscapolare. Tocca per favore con questa mano, se non ti dispiace, questi due punti qua, bam, e mi fai rivedere, sono i punti neurolinfatici di questo muscolo. Ruota in basso e diventa fortissimo, la vedi la differenza? Un po' per magia, lascia morbida, stimolo un attimo l'area, possono pizzicare un pochino, a poco. Ok. Stimolo anche i posteriori, qualche secondo. Mi ridai il braccio? Ruota in basso ed è impossibile vincere, la vedi la differenza? In pochissimi secondi. Detto questo, ti faccio vedere, perché ancora non te l'ho fatto vedere, questa la utilizziamo subito dopo, vieni pure, ti faccio vedere la tua postura, ok? Perché te lo faccio vedere dopo? Perché effettivamente prima ho preferito fare dei test specifici. La cosa che notiamo subito qui è proprio un'attenzione sia soprattutto sulle ginocchia e le spalle, ma poi anche proprio la lombare. Non so se tu hai dolori nella parte bassa, probabilmente sì, è molto, molto facile. Ti faccio vedere per prima, guarda le tue ginocchia, guarda che proprio ti fa vedere dove carichi di più, ovvero a sinistra, è ovvio, perché ti fa vedere dove stai effettivamente proteggendo il lato opposto, quindi noi sappiamo già che proprio anche si vede dall'esterno a livello di postura, il lato destro sta creando dei disagi posturali. Anche qui, se vedi la lombare, vedi è molto avanti, se ti faccio vedere dovresti essere così, e vedi come ruota il bacino e come questo angolo, queste linee diventano diciamo si incontrano e non sono più parallele, ok? Te le faccio rivedere, guarda, vedi? Dovrebbero essere più o meno, non dico parallele, ma quasi, però di base molto più parallele, adesso l'angolo è molto più chiuso qui, ok? Ti faccio anche vedere, sempre tornando alle ginocchia, i muscoli, ok? Così li vediamo bilateralmente. Vedi sul lato, il lato sinistro in questo momento, il carico sta creando già le prime debolezze, ok? Muscolari, mentre il destro è proprio troppo attivo, troppo infastidito, proprio hai tutto in rosso praticamente, quindi non sta lavorando in modo simmetrico, ok? Le due gambe, ok? Non stanno lavorando. Chissà se magari proprio in passato, facendoti male a qualche, non so se hai avuto mai distorsioni alle caviglie o qualcosa del genere. Probabile, penso che almeno una volta nella vita. Almeno una volta nella vita uno se le porta, esatto, perché potrebbe anche essere il contrario, però questo lo vediamo ora, semplicemente trattandoti, vedendo soprattutto i piedi, ok? Se tu per esempio magari non te lo ricordi ma hai avuto una distorsione a sinistra, magari il carico nel tempo l'hai avuto a destra, si è fatto male il ginocchio e ora stai ricaricando a sinistra, scompensando tutto per proteggere l'area più sofferente che in questo momento è a destra, è comune. Detto questo, ti faccio vedere anche il bacino in questo modo, lo vediamo, guarda, in più direzioni, ok? Te lo faccio vedere sia dall'alto come ruota, sia vedi da dietro, vedi dovrebbe essere così,
e sta, vedi, ruotando e quest'area sembra molto schiacciata e infastidita. Andando su, la testa, come puoi vedere, dovrebbe essere così, va un po' in avanti, non è esageratamente infastidita, infatti non ti ho detto niente, però sicuramente appunto è più rettilinizzata e sta schiacciando delle aree specifiche, non hai grosse scoliosi o altro. Se guardiamo le spalle viste dall'alto non sono messe così male, assolutamente, ci mancherebbe, però potremmo migliorare sempre, insomma, alla fin fine in questo modo, ok? Detto questo, carissima, Sono messa malissimo. non sei affatto messa malissimo, te lo assicuro, non hai mai visto esatto, magari problematiche realmente così brutte, fidati, io le vedo tutti i giorni, non hai niente di particolare. Ti faccio mettere per favore a pancia in giù. Guarda, la testa va qua, grazie. Guarda, 1, 2, benissimo. E controlliamo intanto il bacino. Scusa, vediamo un po'. Allora, il bacino deve essere dritto, non ha problematiche particolari, è più ruotato che altro, quindi un attimo preciso. Lo riportiamo in linea con i cunei. In questo caso non ci interessa la lateralità, ma utilizziamo i cunei per deruotare il bacino in questo modo, ok? Metto un po' di olio, va bene per te? Sì, sì. Liberiamo un po' i muscoli. Ecco, qua fa male. Eh sì, lo immagino. No. Sciogliamo un po' l'olio. Bello caldo. Sì. Così meglio, sì. Sì, assolutamente. Le batto così si disperde un po' il calore e poi si possono far restare. Ok, adesso è troppo caldo ancora? No. Ottimo, vedi che si disperde subito, così va bene? Sì. Ottimo. Morbida. Molto bene.
Togliamo uno, togliamo due. Allora, ti chiederò di mettere le tue mani tutte e due qui, per favore, sotto la pancia, ok? Riesci? Ti dà dolore? No? No. Perfetto. Un attimo, mettiamo dei cunei di nuovo sotto le tue spalle. Te le faccio sollevare solo un secondo. Ok, lasciati giù. Esatto. Questo ci permette di valorizzare, vedete, le zone scapolari, in modo tale che ci possiamo lavorare internamente. Ok? Qui. Mettiamo la nostra luce infrarossi. Io sono un appassionato di luci infrarossi, quindi proprio quando ho trovato questa meraviglia me ne sono subito innamorato. Ci permette innanzitutto di utilizzarla ovunque senza alcun tipo di problema, anche in viaggio. La luce infrarossi così potente ci permette proprio di stimolare il sistema nervoso, il sistema vascolare, ridurre i dolori, i fastidi. La puntiamo qui. Queste 18 luci sono estremamente potenti e ci permettono effettivamente di agire su una superficie molto ampia. Si crea subito un effetto di calore eccezionale, veramente eccezionale. Utilizzarla durante i trattamenti, per esempio, aiuta tantissimo il sistema anche muscolare, proprio a rilassarsi, a far diminuire veramente i dolori. Dimmi una cosa, eccoci qua. Aspetta che prendo quello che mi serve. Allora, se io premo questo punto qui, senti che arriva fino alla mano il dolore? Metà braccio. Metà braccio, lascialo pure, è libero. Se premo di nuovo, guarda, arriva anche fino alla mano praticamente, vero? Sì. Esatto. Dimmi quando smette. Non deve più arrivare alla mano, ok? È un trigger point, quindi un punto grilletto che spara letteralmente dolore a distanza. Quando un muscolo è molto debole, in questo caso un muscolo che ruota anteriormente, i muscoli opposti, ok, quindi i rotatori esterni, possono effettivamente andare, si dice, in ipertono, quindi creare un aumento significativo senza controllo di tono muscolare, quindi sono sempre un po' attivi. Allora spesso possono venire fuori questi punti che non sono altro che fibre che non riescono, sono troppo contratte, troppo a lungo, non riescono più a tornare indietro, ok, e quindi proprio letteralmente sparano dolore a distanza. Spesso combaciano infatti con i punti di acupuntura, questo è il punto 15 dell'intestino tenue, per esempio, manco a dirlo, però spara proprio alla mano perché ne condivide il percorso, ok, del meridiano energetico addirittura, ok, per chi è interessato a questo tipo di cose, come me. Arriva ancora alla mano? No. Perfetto, ottimo.
Ora ne tocchiamo un altro, questo qui è terribile. Esatto, arriva fino al braccio, giusto? Fino a mano, braccio. Uno dei peggiori questo, ma noiosissimo, vero? Sì, questi fanno male. Dimmi quando smette la mano, ok? Mano, braccio. Al braccio? Solo locale? Sì. Ok, ottimo. Questo ci interessa, non serve altro. Proprio si libera subito, la vibrazione concentrica è fantastica per questo. Allora togliamo questo e ti faccio andare a pancia in su, per favore. Pancia in su, di là. Scusa, mi tolgo la luce infrarossi perché in questo momento non ci serve. Allora, ti do il cuscino, scusami. Ottimo, tranquilla, il trucco è perfetto. Allora, senti che qui c'è un blocco, fa male? Assolutamente Qui no, sì. qui tanto, qui zero, giusto? Sì. Sblocchiamolo, non fa nessun male, ruota verso destra, qui, ruota, brava, sì, 1, 2, lascia, morbida. Ecco fatto, hai sentito che bello scrocchio? Ora sei libera, libera, ok? Anche qui non è niente male, assolutamente. Controlliamo queste caviglie. Allora, lasciati un attimo andare. Allora, senti che questa qua fa forse anche male, lo senti qui? Qua probabilmente no, o poco, qua molto di più, la senti la differenza? E la sinistra probabilmente sì, aveva avuto qualche problema su questa caviglia, sblocchiamola, ok? Morbida, non fa nessun male, fatto, visto? Molto semplice, libera, morbida, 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 eccola là, avanti, ce l'abbiamo fatta. Senti che adesso fa meno male? Sì. Ok, qui rimane ancora quel pochino, no? Morbida, eccola là, adesso non c'è più neanche qua, vero? Vero. Ok, perfetto, morbida. Quella è abbastanza libera, va bene. Fammi vedere ste ginocchia. Allora, questo qui lo senti che come fa male, anche rotatissimo verso l'esterno. Questo qua è più dritto, non so se si nota dalla camera. Io l'ho sempre notato. Lo noti, sì. Tantissimo. Ti faccio vedere una cosa molto interessante. Uno, due, piega il ginocchio, di nuovo giù. Ottimo, fatto male? Un po'. Pochino, vero? Meraviglioso. Queste sono tecniche molto veloci. Ti fa male a piegarlo? No. No. Un attimo giù le mani, non ti seccare? Sì, ancora c'è qualcosa. Anche qui però, anche all'altro. Sono messa malissimo, te l'ho detto. Sì, tutte e due. Aspetta, sblocchiamo tutte e due. Uno. Non fa tanto male, no? No. Questo è più importante, ovviamente. Vediamo un po'. Questo è perfetto. Questo è perfetto. Questo è perfetto. Questo è perfetto, sto testando tibie e sto testando i peroni, sono perfetti, non hanno più niente, ok? Ti posso chiedere di venire sul fianco verso di me? Sì? Lascia. Controllavo i piedi non per strana forma di magia, ma semplicemente perché quando tocchiamo qualcosa di cioè che sta creando dei disturbi a livello fasciale si nota subito, proprio immediatamente, uno squilibrio della fascia, quindi proprio letteralmente slittano a volte delle strutture mostrandoti proprio delle problematiche. Morbida, eccolo là, che meraviglia. Dall'altro lato ci voleva o no? Assolutamente sì. Dammi qua. Tieniti qui. Hai visto quanto? Pancia in su. Dammi le braccia. Tieniti per favore così. Morbido. Ok, va benissimo. Ti posso chiedere di sederti un secondo? Vieni pure. Allora, mi raccontavi di un bel problema qui al
Polso che è orribilmente bloccato, lo sento. Qui è libero libero, qui è proprio bloccatissimo. Cioè poi si sente chiaramente proprio il malposizionamento. Adesso sentirai un bello scrocchione. Fatto, hai visto? Questo si chiama Diego. Ho capito già. Guarda, scusa, senti la differenza? Sì. Muovilo tu stessa, ok? Dovrebbe essere subito, ma molto più libero, lo senti? Ottimo. Vediamo un'altra. Fai, apri e chiudi. Sì, vai. Apri. Lascia, morbida. Buono, ci siamo. Ho dato una botta al microfono come al solito. Ora è stra libero. Non ce la posso fare. Ora sì. Vieni in piedi. Qui davanti a me. Ti ricordi quanto eri debole se stavi sul destro? Verso di me. Ok. Mi dai le braccia? Sì. Rimani sul piede destro. Sì, spingi. Vedi che non c'è di più. Ottimo, perché abbiamo corretto, quindi non avrai neanche effettivamente dolore. Sì. Cosa fantastica. Anche questo, ma non si può fare vedere dall'esterno, ma è proprio chiaro e semplice come si è liberato, ok? E per quanto riguarda la spalla, ok? Dimmi se hai, ora guarda quanto è libera in confronto a prima, non so se te ne rendi conto, guarda qua anche quanto arriva, ok? Assolutamente sì. La senti la differenza? Sei molto mobile, quindi dall'esterno forse neanche si nota più di tanto ovviamente, però ad occhio, chiaramente in presenza e soprattutto palpando delle aree è chiara la differenza, ok, rispetto a prima. Ovviamente le giovani in salute non è che può avere chissà quale brocco, esatto, guarda, più o meno siamo lì, hai ragione tu, ti do ragione. Invecchiamo prima, no? Allora, io ritengo che il trattamento è perfettamente concluso, ti ringrazio per aver scelto il mio studio, alla prossima e spero di rivederti presto. Grazie mille. Ciao.